Giovane zia Caterina, la vedova di zia Arduino, hai capito sto vecchio nel sud Africa? E chi l'avrebbe? Altre ente Che fai pigmeo? Vecchia Bertuccia maledetta, che ti fai prendere dai desideri? Ti faccio l'inizione sai? Mi scusi signor Conte Come è arrivata? In macchina americana lunga, ma eredità corta Eredità? Sì Che eredità? Quella di suo zio Ha lasciato eredità? Sì Quanto? Eh poco, un milione e mezzo Un milione e mezzo, e ti pare poco? Eh, diviso in cinque diventa 300 mila lire ciascuno E come l'hai saputo? Ho indacato, fugato Hai fatto il sorgio? Sì Disgraziato, 300 mila lire è poco Ma lo sai che solo di Vappone per te io spendo la fortuna? Da domani cocce dei noci No, mi fanno male i denti Ti spezzo tutti i denti sai? Così impari a conoscere il valore del danaro Niente Vappone, cocce dei noci, che scarpe hai? Mette le scarpe strette No signor, quando me fanno male Ma centomila lire è poco Niente Vappone per te io